Così cadono i giusti, abbarbicati alla certezza assolta del vivere, con le braccia piene di messi invisibili, sgranando tiepidi rimbrotti agli organismi intatti, statue di sale cancellate dalla storia, congelate per vergogna in organismi eroici, Quegli sguardi null'altro hanno fatto che addosso cucir l'ora dannata facendone vestito da bracci, ogni gradino, ogni muro hanno intriso, sento quei corpi nel respiro segreto resuscitar ogni senso dove grata mi affaccio, Così cadono i giusti, abbarbicati alla certezza assolta del vivere, quando io vivo è a loro che cucio i miei pochi straripanti silenzi.